Giunse la telefonata con la quale Gilda accettava l'invito che le avevo scritto sul biglietto lasciato la sera prima alla cassa del bar. Mi sembrò più un atto di cortesia che foriera di felici aspettative. Disturbo? Sono Gilda. Vado a prendere il pupo all'asilo. Poi potremmo incontrarci alle giostre. Alle 5 all'angolo della posta, va bene? Alle Gilda? Sì, va bene. Benissimo. Tu. La meraviglia, la rapidità con la quale mi aveva contattato. Lo stupore per la docilità del suo seguire il mio desiderio, senza porre domande. La scelta di andare in un luogo affollato, dando adito a pettegolezzi. Tutto ciò, ed altro ancora, furono motivi che mi convinsero a credere che Gita non aveva capito la ragione vera del mio invito. Avvaloravo l'ipotesi che lei non aveva potuto comprendere le mie intenzioni, in quanto non ero stato sufficientemente esplicito, ma mi canta. Il dottor vuole passare un po' di tempo in giro prima di tornare nel castello. Nel castello della sua libertà, forse aveva pensato così. Se il dottore avesse un'intenzione segreta, non avrebbe scritto un biglietto, né tantomeno lo avrebbe consegnato aperto alla cassiera, dandole l'opportunità di leggerlo. Uno che cerca un'amicizia più intima con una donna non le chiede di uscire con il bambino. Sarà in partenza per altri 1000 anni e vuole rinverdire ricordi passati. Aveva ragione. 3, 4, 1000 ragioni. Decenni di razzi lacinanti eccessi. Avevano inaridito fin anche ogni mio elementare presupposto di comunicabilità. Bravo! Avevo speso gran parte della vita nella peggiore maniera, solo, da solo, senza essere solo. La telefonata di Gita seguì lo sferragnante rumore dei chiavi
cappello divenuto rugginoso per essere rimasto a lungo inutilizzato. Gertrude. Entrando con la cautela e la discrezione di chi non deve disturbare. Dottor, già sveglio?
parte musicale abbiamo pensato di dedicarvi due brani, uno lo facciamo adesso, uno più tardi. E, bene, comunque vi ringrazio appunto, mi fa molto piacere essere qui con diverse persone che già conosco, altre le conosco meno, e spero che questi brani insomma possano allietare il vostro cuore. Thank you.
che bravo. Per te ci vuole solo il canone, eh? Io eppure tu mi chiederai di illuderti tra i petali gialli di quei cespugli verdi sbocciati ieri nel bosco delle nebbie dense, un di rifugio per il nostro amore. Eppure tu ti mostrerai distesa sul tuo divano verde accanto al caldo fuoco. Ti cerco, ti aspetto, ti sfido. Occupami la mente e tutte le passioni, ma tu offendimi con alve boreali e poi sussurrami di tuoni di tempeste, ma tu affondami in nuvole di abbracci e poi ritrovami nelle bugie dei sogni. Il tuo destino è detto, il mio destino è udirlo, ma tu abbracciami e scoprimi e coprimi, ma poi stringimi e narrami e ignorami, ma tu conducimi in una favola sognata e poi riportami nella realtà del mondo. La mia vita da sempre, la mia vita è per te. Tu mi spingerai a rompere la porta rossa dalla cornice verde, a guardia del tuo letto caldo e vellutato, un di rifugio per il nostro amore. Eppure tu mi incanterai col tuo dilemma penna verde, qui tutto niente, scarabocchiato ieri sul fronte dello scrigno, dove il mistero, la tua complicità. Ma tu offendimi con alve boreali e poi sussurrami di tuoni di tempeste, ma tu affondami in nuvole di abbracci e poi ritrovami nelle bugie dei sogni. Il tuo destino è detto, il mio destino dirlo, ma tu abbracciami e scoprimi e coprimi e poi stringimi e narrami e ignorami, ma tu conducimi in una favola sognata e poi riportami nella realtà del mondo. La mia vita da sempre, la mia vita è per te. Verso esperienze vissute. Le poesie sono tante, tutte belle, io non scelta una così bella come le altre. Ignazia la tempesta. Un altro giorno si allontana, è vero. Ma tornerà se solo avvolgo il mulinello dei miei ricordi senza nomi, stretti in capitoli numerici. Passivi segreti serbati da una passa di 7 lettere e di 5 numeri. Dopo 3 anni avanza una tempesta. Sento correnti di aria fresca lambirmi le caviglie. E vedo, immagino, vedo legioni di zanzare volare verso il ricetto d'alberi. E vado, immagino, vado da lei, che mai non fugge in cerca di un'idea. Ho voglia di nudarmi,
uscire per mezz'ora a cielo aperto e poi vociare a muso duro. Fulminami, io sono il tuo bersaglio, colpisci a basso ventre, creando un rombo, tu, che scuota gli assonnati. Soffro il lemma tra luce e buio, Ignazia, la tempesta, avanza e smuove il casco di banale sospeso alla trave del casazzo. Procede, variando ombre intorno alle pareti della stanza, per l'oscillare dei lampioni sulla strada. Nemmeno il tempo di capire l'attimo. Fenomeni aumentano di intensità. Se solo avessi modo di incontrarla, bagnami, affrontami. Tu passerai, io resto. Oppure sarò un vento di tempesta. Rimbomba rombando lontano, in deviazione verso la valle dei uomini, ottusi, che non sapevano competere. Eppure Cenerentola verso scarpetta di cristallo in fuga verso casa, a mezzanotte, lasciando traccia al principe dei sogni. Che faccio? Leggo un'altra poesia? Devo leggere? Allora leggo tutto il libro? No, non mi faccio spaventare. Come vuoi? A me piace la poesia. Le piace la poesia? Signora, adesso abbiamo una grande sorpresa. Che faccio? Ne leggo un'altra? Un saldo, un rodo, è il titolo di questa poesia. Si tenta e si ritenta, si prova e si riprova, si gira e si rigira, si volta e si rivolta, volteggio rivoluzione. E viene il giorno in cui si pensa, l'accavalarsi delle lancette, orologio a cucù con cassa di legno, spero davvero che sia oppresso da altri impegni, amanti e mogli, peccati e giuramenti, batracche e stanze, un saldo, un rogo, amici in fuga dai problemi e vizi costanti nei bisogni, lasciano i grattacieli privati in alto, nessuno è giunto al centro della terra. Allora, bravo Bruno, un applauso. Passo la parola. Di settembre volevo bere whisky e soda e controsenso svamai la moto ruggendo verso il pub. Aveva un fiore tra i capelli, Gilda, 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 mo bella passi di gazella. Gilda, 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 fumando all'angolo del pub. Gilda, l'unica, forte fracasso nella stagione onnivora del forse voglio. Andavo a braccia alzate, scalzo, occhi nel manto di nebbie, di sorrisi e di ricordi, pirata senza zappi per sirene. E da lì, cosciente di incoscienza, l'amore si degnava di aspettare. Perché si di montare con me su rock and roll del sesso, ma di rimanere